Anore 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 E la mamma, la mamma, la mamma, la mamma, la mamma, la mamma. La mamma mi scegla! Mi scegla! La faccia riparlare, la mamma, la mamma! Ci compia da scoppiare, la mamma, la mamma! Si, si fa rullare i cuscini, uroi! Si, si, a boh. La fa la rullazione, diventa un gran pallone, però però però! E tanto facile, non è difficile, non piano come si pare. Bungilo, che sta sul volo, così fa bub, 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 bub. Da, ma non è già n огрasciuta, non è rossiccura. No, sicuramente no. Anche tu, oppure la colla, o che? No, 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 no. No, no. e da τη dilla e dal padre di la tezza oh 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 ragazzo ovviamente fa tutta a variare ma non è giusto ma non è giusto è che lo fa tutta è che era oggi c'è sempre uno che vuole il comandare che ne iscriviti un altro che vuole ascoltare e può dare un'azione braba braba un livello graffalo ehi! ehi! bla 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 montagna verti montagna verti montagna verti no, montagna verti No, no, no. Sveglia per l'icina. Sveglia la mattina e attaccia il mondo. Sveglia per l'albattia. Sveglia per l'albattia. Sveglia per l'albattia. No, scusa perché è natale.